Maledetta sia la sentinella che spara sull'ospite, e maledetto sia il solo guardarsi allo specchio e riconoscersi diverso, sebbene il tratto si manchi in definizione e la defezione del senso sia inevitabile. Si rende necessario lo sfratto dalla gelida alcova che ripudia il fuoco, l'esilio dal solito deserto che si esalta solo nascondendo l'acqua nel pozzo senza fondo delle sue viscere malate d'eternità. Come se fosse pura esibizione lisciarsi dal piano tendio o striarsi sul picco antistante al baratro che celebra l'avvento dell'assenza, come se svuotarsi a palmi serrati e distesi dalle secolari malie che indicizzano il troppo, troppo sollegato da sé fosse sintomo e segno di una sovranità mancata. Come se raccogliersi o solo estirparsi dalle diacronie a venire rivendicasse il diritto della deietta servitù al senso. Non ci sono soluzioni degne di nota, per questo si scarta dall'impasto di mota e farina, curvando a dritta lungo linee inesplose di vacua magia, senza l'illusione di una rana da facile approdo. E lusinghe, riverenze, baci, carezze, mille altre facezie precipitano a iosa nelle sacche di iuta cucite in rilievo sulle giacche di seta senza che tremori diffusi o pavidi singulti possano vanificare il dato e il malporto, quindi asperso o solo tamponato, è così che lo vorrebbero ed è così che si vorrebbe, per questo si scherma dietro un friabile vetro per farsi intravedere a stento tra macchie di fiato a riposo, dissipate nell'illusione di un immediato furore ritratto ad arte e che procede da parte a parte come schema partitura che culla, dissona, impetta l'arido spazio delle esibizioni mancate. Grazie.